Cari telespettatori, ben ritornati al nostro appuntamento con i pensionati della CISL, FNP CISL. In questo caso ci portiamo ad analizzare il territorio veronese. Un territorio molto interessante e in quest'ambito, come abbiamo fatto per gli altri territori, parleremo delle attività, chiamiamole di contrattazione sociale, questo è il termine tecnico che tutti quanti impariamo ad utilizzare, ma in realtà sarebbero gli accordi che i sindacati riescono ad attuare con le pubbliche amministrazioni, quindi con le istituzioni del territorio, per venire incontro a delle esigenze dei cittadini, in modo particolare i cittadini più fragili, chi ha delle difficoltà. Ogni territorio, ogni comune, ogni ambito provinciale ha delle sue caratteristiche, dei punti di forza ma anche dei punti di debolezza. Noi cerchiamo di capirli, analizzarli e vedere quanto ancora questi accordi devono ottenere, quanto è stato fatto, quanto invece c'è ancora da fare. L'area veronese è un'area molto formata, quindi ha attuato un'attività di formazione molto intensa, quindi molto preparata. Vediamo poi nel concreto se sono riusciti a interagire, in che termini, con le amministrazioni. Per parlare di questo abbiamo i nostri interlocutori privilegiati e quindi Dino Andreone, segretario aggiunto FNP di Verona, ben arrivato qui con noi. Grazie. Ben arrivato anche Massimo Castellani, segretario generale CISL Verona. Buongiorno, grazie anche a lei. Voi, grazie. Chi di voi due vuole raccontarci il territorio veronese? Dino. Dino, Io parto benissimo. un po' con il territorio, con la provincia di Verona, Benissimo. dicendo che la seconda provincia del Veneto per estensione dopo Belluno. E il territorio veronese è composto dal 51% dalla pianura, il 26% da colline, il 18% da montagne e il 5% lacustre. È un territorio vasto, vario, ma non troppo complesso dal punto di vista degli spostamenti tra un comune e una. Quindi vuol dire che ci sono buoni collegamenti, sostanzialmente, quindi pur essendo un territorio molto vasto non soffre come altri territori, oppure quello bellunese che invece ha delle problematiche di non poco conto. La provincia è formata da 6 macro aree, ciascuna con caratteristiche specifiche. Abbiamo l'area metropolitana, ovvero la fascia di comuni che gravita attorno al comune capoluogo che è Verona. Abbiamo l'area Gardabaldo, abbiamo la Valpolicella, Lessigna, la Valpantena, l'est veronese, il sud-ovest veronese e la pianura veronese, che comprende la parte del Vigliafranchese, la media pianura veronese, la bassa veronese, dove il nostro segretario vive là. Ci benissimo. Orgogliosamente. Perfetto, quindi è bene avere anche la bassa veronese ben rappresentata. Perfetto. Oltre a questo possiamo dire che la provincia di Verona conta 98 comuni, da quello più piccolo che ha 255 abitanti, Ferrara del Montebaldo. Quanti abitanti? 225. Aspetta, proprio un comune... È un comune piccolissimo e quindi con esigenze piccole. Due dipendenti, credo, di uno di quali è anche a scavalco con Caprino. Ma anche un sindaco? Certo, è un comune. Pensavo si fosse accorpato. Il problema è trovarlo uno disposto a fare il sindaco fra i 200. Comunque adesso, a parte cose, grande rispetto per Ferrara Montebaldo, che due parole, bellissimo, invito tutti ad andare perché siamo nel cuore del Baldo. Esatto. Ah, ho capito. Quindi ma è un comune di montagna? Certo, un comune di montagna, se si esce all'autostrada sulla Modena-Brennero, si esce ad Affi, si prende e lì non è difficilissimo arrivare ed è un posto, ho un pezzettino di cuore perché passavo qualche vacanza anche. Ecco, allora da tenere in conto come suggerimento che questo può anche dar vitalità al Ferrara e Montebaldo, bellissimo. Ferrara e Montebaldo, benissimo. Quindi proseguendo, diciamo che è la seconda provincia del Veneto e del Triveneto come abitanti. Ha una popolazione di 926.497 abitanti, di cui 472.384 donne, che sono la maggioranza, il 51%, rispetto agli uomini, che sono una percentuale del 49% su 454.113. Il 57% della popolazione risiede in 15 comuni grandi, ecco perché quello piccolo no, però nei comuni grandi, che sono Verona, Villafranca, San Giovanni Lupatotto, Legnago, San Bonifacio e Bussolengo, Sona, Pescantina, Negrà, Cerea, Bovolone, San Martino, Valeggio, Ezevio e Sommacampagna. Nel solo comune di Verona risiede il 28% della popolazione di tutta la provincia. Aspetta, quindi è un comune policentrica.
Esatto, Se mettiamo insieme il comune di Verona con i comuni che ha appena citato Dino, raggiungiamo il 50% della popolazione, quindi diversamente da altre province è concentrata in situazioni appunto vengono definite policentriche. Questo cosa comporta? Comporta che nel 1219 gli over 65 nella provincia di Verona sono il 22% della popolazione. Aspetta, Quindi, non è un numero di poco conto. Esatto. Questo. Però tutto sommato l'indice di vecchiaia della popolazione nostra è relativamente basso rispetto a quello della regione. Noi abbiamo una percentuale del 157 contro il 172 della regione Veneto. L'indice l'indice di vecchiaia della popolazione. L'indice di vecchiaia, quindi sì, più basso. pur avendo una percentuale del 22%, però abbiamo rispetto alla regione un indice più basso, sapendo che comunque negli anni a venire, nei prossimi 10 anni, ci sarà anche per noi un aumento, ma comunque forse sempre adesso. Esatto, prima che arrivino i baby boomer. Esatto. No, ma deve andare avanti con gli anni, non è un aspetto negativo, vero? Adesso vorrei che... No, anzi, poterci appunto, arrivare, poterci arrivare, questa è una cosa, a poterci arrivare soprattutto arrivarci in condizioni non dico ottimali, ma esatto, di autonomia, perché dopo se non c'è l'autonomia voi stessi ci racconterete quali possono essere i disagi e i problemi a cui sembra non si voglia far fronte, quello, cioè non per colpa vostra, ma è un problema di non poco conto. Certo, quindi dicendo tutto questo e tenendo conto che la popolazione over 65 è quella che usufruisce maggiormente dei servizi sociosanitari, risulta chiaro che il settore dei servizi sociosanitari dovrà essere sin da subito rafforzato e ripensato per cercare di rispondere già ad oggi alle esigenze dei prossimi anni a venire. Quindi non vivere il presente e il passato, ma proiettarsi un attimo in futuro, perché dopo non andare in emergenza, anche se la tendenza del nostro paese è sempre lavorare in emergenza. Certo. Allora, entriamo nel merito specifico dei singoli territori per capire che tipo di contrattazione è necessario fare, cioè, quindi che tipi di accordi il sindacato cerca di attuare con i comuni, dove sono responsabili i comuni, oppure le amministrazioni, in base anche un po' alle esigenze. Lei mi ha citato un piccolissimo comune nella zona montana, avrà delle esigenze diverse, dipende poi dallo spaccato della popolazione rispetto a chi magari vive a Verona, e anche capire, quindi rispondiamo ai tanti veronesi che ci chiamano, che cos'ha Verona. Lei, signora, ha centrato esattamente il punto, perché ogni territorio e ogni comune ha le sue specificità. Mi spiego. Ci sono in questa provincia così vasta delle caratteristiche non solamente dal punto di vista geografico, ma spesso queste si legano anche a caratteristiche dal punto di vista economico, dal punto di vista sociale. La bassa veronese, ne parlavamo prima della trasmissione, non è, se è sovrapponibile in termini di estensione con la Valpolicella, non è assolutamente sovrapponibile dal punto di vista della ricchezza che le due strutture sviluppano, per un motivo banale, che il mais non è paragonabile al Valpolicella e alle vite, quindi lo sviluppo economico ha delle ricadute. Dico questo perché noi saremmo partiti probabilmente in ritardo rispetto agli altri territori nel sviluppare questa contrattazione territoriale nella realizzazione pratica, però siamo partiti da un'analisi dettagliata dei singoli comuni, nel senso che il nostro sforzo in questo ultimo anno è stato quello di prendere i bilanci di ogni singolo comune, di analizzarli, di capire quanto questi comuni dedicano al sociale, quanto questi comuni cadenano attività di altra natura come il trasporto pubblico oppure l'aiuto alle persone. Perché solo partendo da un'analisi specifica di ogni singolo comune noi riusciamo poi ad avviare una contrattazione vera con questi comuni. Ma un altro motivo, che si riesce a mettere in competizione o in contraddizione, come volete chiamarlo, un comune con l'altro. Faccio un esempio: se ho un comune che applica l'ISEE in un modo o rispetto ad alcuni prodotti, ad alcune offerte dal punto di vista sociale, e ne ho un altro magari confinante, che non si capisce bene esattamente dove è il confine, spesso alle volte passa fra la Camera d'Eletto e Soggiorno, se questi due comuni sono pur essendo vicini geograficamente, anzi quasi sovrapposti in alcuni ambiti, applicano l'ISEE in maniera diversa, è facile per noi nella contrattazione porre
in evidenza queste differenze e fare in modo che ovviamente il comune che è meno virtuoso sia il comune, possa essere di esempio all'altro comune. Questo è il primo elemento, quindi abbiamo fatto questo, abbiamo un armadio di carte. Ma le avete già attuate queste Certamente le abbiamo fatte e mi creda, avendo 98 comuni non è stato semplicissimo. E l'abbiamo fatto attraverso le nostre persone che abbiamo nel territorio, perché bisogna andare là, bisogna parlare con l'assessore. Esatto. E qui poi dovete essere sollecitati dalle persone, perché questo qua anche per rivolgere un monito. Siccome esiste questa benedetta attività di contrattazione, rivolgersi al sindacato dei pensionati per sollecitare le problematiche, perché magari non è che potete essere presenti in tutti i comuni. No, ma lo siamo, possiamo anche esserlo presenti in tutti i comuni, però l'esigenza che ha una persona che vive in quel comune noi non possiamo averla. Io porto sempre questo esempio, perdonatemi se è personale, che mia madre decideva se dare il voto a questo o a quello sulla base del fatto se l'erba nel cimitero dove era sepolto mio padre era tagliato oppure no. Cioè, la soggettività nel dire che un'amministrazione è attenta oppure no è molto varia. Bene. Fatto questa analisi e quindi fatto questo studio, abbiamo fatto la formazione alle nostre persone che dovranno andare a contatto. Perché? Perché le nostre persone non hanno, a parte qualche caso, perché lo faceva prima dal punto di vista professionale, non hanno quelle competenze da mettersi in confronto con un assessore al bilancio, con un assessore al sociale, quindi devono avere una loro competenza per reggere anche, per evitare anche di fare brutte figure. Il terzo passo e ultimo è quello di averlo fatto insieme con CGIL e UIL. Ah, quindi a livello unitario? A livello unitario, dove è possibile e si va quasi dappertutto si va unitariamente. Questo perché unitariamente? Non perché noi ci crediamo all'unitarietà, ma perché anche... L'unione fa la forza, dove c'è unità di intenti, se il fine è lo stesso. No. Un proverbio africano dice... che è una roba seria questa. Un proverbio africano dice che se vuoi andare forte vai da solo, ma se vuoi andare lontano cammini insieme. E noi abbiamo deciso di andare lontano e quindi camminiamo insieme. Non solamente per essere rispettosi nei confronti del proverbio africano, ma se no diventa una competizione fra poveri. Là arriva il CGIL perché magari c'è una giunta che è più conosciuta da loro, qua arriva il CIS, là arriva la UIL, no, non si fa così. Proviamo, dove è possibile, avviare un percorso, quindi abbiamo fatto assemblee nel territorio. Perché assemblee nel territorio? Perché vuol dire, è il territorio che ci dice qua manca le scuole. Apro e chiudo una parentesi che ritengo fondamentale, me dica che da smettere perché parlo sono sempre. No, casomai il suo collega se deve dire qualche cosa, deve aggiungere qualcosa. È solo da integrare, perché se posso dopo te continui. Non è integri intanto. Sì, no, infatti diceva, noi abbiamo fatto già da questa primavera dei corsi proprio specifici per i nostri agenti, che li abbiamo chiamati agenti comunali, che vanno poi a trattare insieme con il responsabile della RLS, considerando che noi abbiamo 10 RLS sul territorio. Abbiamo fatto dei corsi specifici proprio per insegnare anche il fatto di leggere i bilanci, perché è interessante saper leggere i bilanci, perché altrimenti non solo il sindaco, ma come si porta gli esperti. E quindi allora noi abbiamo fatto delle lezioni specifiche, specialmente col professore Emanuele Padovani dell'Università di Bologna, dove ci ha insegnato a leggere i bilanci. Tanto più che da noi esiste una piattaforma AIDA dove tutti i comuni mettono i loro bilanci, quindi basta entrare. E ci ha spiegato che due dati, che sono il rating complessivo di salute finanziaria, uno, e l'altro la propensione sociale, due, vedendo questi due parametri, il rating va da A a C. Come viene messo? A vuol dire che è un comune virtuoso, se va a C vuol dire che è peggiore. Quindi con quei due dati già abbiamo l'immagine di come possa spendere il comune sul sociale. E questo l'abbiamo insegnato ai nostri che andranno alla contrattazione. Sì, avere già dei dati in mano. Quindi no? solo vedendo i due dati sappiamo se il comune è virtuoso o no e se spende bene i soldi nel sociale. Quindi
È chiaro che insegnare tutto un bilancio è un po' difficile, è un po' duro, però 2 dati per capire come si pone il comune nel riguardo del sociale. E su questo, dopo Massimo vediamo, no? Abbiamo fatto una piattaforma assieme alla CISL, condivisa dalla CISL e condivisa con tutti i responsabili delle nostre SRL. Adesso intervengo io. Adesso intervengo io. Perché con la CISL? Perché adesso io sono il segretario generale della CISL di Verona e quindi non sono un pensionato. Esatto. E la nostra, come si sa, è una confederazione, cioè vuol dire, è un insieme di federazioni di categorie, fra i quali i pensionati. Ma questa materia qua non è una materia che deve vedere coinvolti solo i pensionati. Ah, no, è sociale, potrebbe essere vale per il futuro. Certo. Le faccio anche un esempio molto, molto banale, ma che chiarisce. Se in un comune non c'è l'asilo nido, lì non è mio pensionato che va, però libero e pensionato da un vincolo che magari obbligatorio, esattamente, che magari può farlo, può non farlo, deciderà lui se farlo. E do un aiuto alla famiglia e quindi ai figli, do un aiuto al bambino, do un aiuto al pensionato, tutto. Quindi la contrattazione sociale e questi elementi appartengono alla vita di tutti quanti, dopo che sia la categoria di pensionati, perché posso dirlo un po' più tempo e loro non vogliono dirlo, giustamente, perché diciamo sempre le loro giornate sono piene, che sono polverizzati nel territorio perché sono più presenti e tutto. Certo. Sì, però non deve essere un elemento solamente sulle loro spalle, perché l'interesse è un interesse totale a 360 gradi. Lei accennava prima al discorso delle scuole, poi delle strutture sanitarie, perché l'anziano ha bisogno del socio-sanitario, ma invece la persona adulta, la famiglia, della sanità, quindi anche lì potrebbe esserci un importante rapporto, dove vengono chiusi gli ospedali o i presidi ospedalieri dove non vengono aperti, il famoso H24 che non viene da nessuna parte. Quando parliamo della non autosufficienza, che è una battaglia che il sindacato dei pensionati porta avanti da tanti anni, la non autosufficienza purtroppo, ahimè, non appartiene a una età avanzata, può appartenere a qualsiasi età, quindi la loro battaglia che portano avanti è una battaglia che interessa tutti quanti, ma non solo perché appartiene a tutte le età, ma perché una persona quando non è autosufficiente ha bisogno del figlio o del parente che magari perde il lavoro. Quindi devo dire, mettere a fuoco il ruolo dei pensionati esclusivamente credo che non si faccia del bene alla contrattazione territoriale. Assolutamente. Io approfitto della sua provenienza anche per dare delle risposte a quanti anche in passato ci hanno scritto, della Bassa Veronese. Sì. Che cos'è, che connotazione ha questo territorio? E quindi anche dal punto di vista della contrattazione, naturalmente, delle necessità e di dove siete riusciti o c'è bisogno di intervenire per un accordo importante, in quali ambiti? Guardi, il territorio della Bassa Veronese è un territorio che si è, come dire, industrializzato come altri territori dopo la guerra in maniera importante, con industrie anche di nome, di spessore. Posso citare la Riello, una per tutte. Il gruppo Riello, perché anche lì dopo hanno varie caratteristiche. Con gli ultimi 10 anni della crisi del 2008-2018 ha sofferto, ma ha sofferto prevalentemente nel settore dell'edilizia, dove ha più che dimezzato i posti di lavoro, che era un settore per noi trainante. Sì. C'è questa agricoltura che riesce a tenere il passo, però non è più l'agricoltura di una volta, perché dà delle ricchezze molto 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 modeste, nel senso che i coltivatori diretti lamentano continuamente questa disattenzione nei confronti dell'agricoltura. Abbiamo un terreno che non dà quei prodotti di alta qualità, perché dà un seminativo oppure dà di prodotti non che possono generare ricchezza. Sto notando che specialmente lungo la superstrada, la cosiddetta 434, stanno nascendo dei poli logistici molto importanti, perché prima era partito, ancora anni fa, era partito Intimissimi e poi sono partito Aldi, un altro supermercato, c'è un altro polo logistico, stanno nascendo poli molto importanti. C'è una parte del territorio della Bassa che è ancora in crisi, sto pensando a Bovolone, a Spareto, perché si erano concentrati sul monoprodotto che era quello del cosiddetto mobile d'arte, no? Mobile d'arte, che una volta che sono state riempite tutte le case nel dopoguerra dei mobili, non è che uno cambia i mobili ogni 8 giorni. Questi non sono riusciti. Ma poi è legato al mercato dell'edilizia a un certo punto. Sì, ma dopo anche loro non sono riusciti, loro erano degli artigiani strappati dalla terra a fare
noi diciamo in dialetto, Sì. i marangoni. Non sono riusciti a fare fra di loro quella filiera, quel distretto industriale, come viene definito, ma ognuno lavorava per sé. E quindi ognuno lavorava per sé. Torniamo al proverbio africano che quando lo cade uno, dopo un po' di conseguenza cadono tutti, e lì è concentrata la crisi. E quindi nella contrattazione che tipo di intervento? La contrattazione in questi territori è proprio andare dal sindaco o dall'assessore sociale, vedere le carte in mano e stabilire se è più importante fare una rotonda o prendere una scuola bus e portare i bambini a scuola. Questa è la contrattazione. La contrattazione è capire se è bene fare un parco giochi, che è importante, oppure se aprire un centro dove le persone da sole possono stare insieme. Se sono ancora valide le case riposo come le abbiamo conosciute fino ad ora, o se magari prendiamo un condominio che è pressoché disabitato e cominciamo a fare quelle case residenziali come ci sono, famoso, esattamente, esatto, come ci sono nel nord Europa o in qualche altra realtà come a Milano, dove che le persone, io abitavo in un condominio fino a 5-6 anni fa, dove il più giovane ero io, se figura, ma erano appartamenti da oltre 100 metri quadrati che con la vita delle famiglie è rimasta una persona per ogni appartamento. Sola come un cane. Sola come un cane, esatto, piena di malinconie, sì, con delle difficoltà anche ad andare a prendersi la spesa, andarsi a prendere le medicine. Ecco, se noi creiamo queste situazioni qua, secondo me, questo fa parte della contrattazione, cioè andare sulle esigenze dei singoli e vedere quante risorse economiche. E anche e soprattutto, qui mi rivolgo ai pensionati, che c'è un fattore culturale, quindi anche di formazione culturale delle persone, certo, perché ovvio che se tu dici alla persona anziana che sta in 100 metri quadri, guarda che dovrai, per tua sopravvivenza, altrimenti finisci magari in una casa di riposo, oppure se avrai la possibilità, chissà come, di vivere, condividere spazi con altri, è un fattore di comprendere i benefici, comprendere anche in proiezione futura, perché poi gli anziani, i dati ce lo danno alla mano, ed è un bene, non diciamolo umane, arrivano ad essere grandi anziani, superano i 100 anni, ormai voi dell'FNP avete dei dati, come anche quelli degli altri sindacati, eclatanti al riguardo, certo, quindi prospettive di vita lunghissime, però occorre fare anche una cultura della vita attiva più in là nel tempo. Esatto, è quello che andremo a contrattare nei vari comuni. Esatto, dove va che va a cioè contrattare. fare la scelta giusta. Assolutamente sì. Esatto. Dov'è che si può ancora intervenire? Dov'è, scusi? Quali sono i punti di debolezza del sistema di contrattazione? I punti di debolezza del sistema sono quei punti dove che le persone, a causa delle loro difficoltà, non riescono a vivere una vita dignitosa. E allora la grave difficoltà è spesso legata a una questione del tipo sanitario. Quindi la sanità è fondamentale, certo, rispetto un po' alla lacuna. Sì, mancano presidi sanitari secondo voi oppure no? La sanità, almeno da noi, ma credo che sia una cosa anche in tutto il Veneto, si sta trasformando, nel senso che si dà una grande attenzione alle così definite acuzie, che è una cosa importante, ma c'è una scarsa attenzione, oppure si demanda a tutto quel settore privato dei collaterali in convenzione, a tutta un'altra serie di attività. Io credo che questa svolta che sta dando la sanità, io non sono né per il pubblico né per il privato, l'importante è che le persone possano avere quella sicurezza e quella attenzione. E cosa possono fare i comuni rispetto a questo? I comuni rispetto a questo possono fare anche un'aggregazione tra di loro ed essere... Certo, assolutamente. Una battuta di chiusura per quel che riguarda in modo particolare l'FNP CISL, quindi gli anziani, i pensionati, relativamente a questi accordi con il territorio. Ecco, noi appunto, sempre per finire in veronese. termini prima, noi questa piattaforma che abbiamo fatto con la CISL e con i responsabili RLS l'abbiamo inviata in tutti i comuni. E abbiamo proprio specificato ai comuni la richiesta di fare gli incontri e dove abbiamo messo la tutela proprio delle fasce più deboli e abbiamo inserito anche un discorso sull'evasione fiscale. Perché ecco, infatti vediamo l'ultima slide, la contrattazione sociale, che dice c'è un ambito, il socio-familiare, il territorio, certo, la sanità, il mercato del lavoro, ma c'è anche il fisco. Esatto. L'ultima slide, se la rimettiamo. Esatto, eccolo perché qua. quello vuol dire recuperare risorse e mettere nel sociale. Ed è uno dei punti che noi andremo a verificare nei vari comuni, al di là del resto dell'assistenza, degli interventi sui più deboli, però siamo in attesa della convocazione dai sindaci. Noi l'abbiamo inviata e speriamo... Anche da Verona? Certo. Anche da Verona City?
e Verona City è un problema un po' più grande, lì dovremo un po' studiare attraverso altri meccanismi, perché nel comune piccolo è facile, nel comune grande... Visto che è un comune tanto grande, Verona ha delle problematiche, sì, prego. Sì. Allora, col comune di Verona noi abbiamo un'interlocuzione quotidiana, nel senso che ho sentito l'assessore al sociale anche ieri, però su queste cose è meglio fare palestra, diciamo così, Certo, nei comuni piccoli, cioè, che non sarà Ferrara e Montebaldo, per carità, ma però anche, diciamo. però vuol dire fare palestra. Il nostro intendimento è andare in questi comuni e l'ultimo sarà quello di Verona, perché Dopo non è detto che il comune grande... No, no, ma infatti dipende dalla sensibilità certo, che c'è al momento, anche sensibilità politica e sociale. Io vi ringrazio, siamo giunti al termine, grazie a voi telespettatori per aver partecipato. Se volete avere informazioni chiamate le varie sedi territoriali dell'FNP CISL per presentare la vostra situazione e risolvere le vostre problematiche. Grazie e buon proseguimento. Grazie a voi. Grazie.